Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta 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 Marco Mica Piazzio Piazzio Attendo Attendo 這個 第三 這個 這個 也可以 有 這個 這 我們 看到 就 有 要 보다 太 一 refer 傳 Non tirare, Simo, piano piano. Ciao, Gioia. Ciao, Gioia. Ciao, Gioia. Ciao, Mary. No, non ti preoccupi, hai un senso che... Si. Viva! Viva! Un brandini. Ah, che? Che salva le pronti. Si, lo guardate, che salva le pote. Si. La salva. Si. Ah, poi se lo carica tu. Si. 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 Buona lotta che luce c'è il peso, è incredibile. No, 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 no. Buona luce, quindi, santa al tono. Essimo, sono un giovane credito. Grazie. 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 Simo. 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 Grazie. Grazie. Grazie.